Come sei ama? Antonio Montana E tu? Tu come ti chiami? Giocando con qualche bambola Sono un criminale amico E non sono neanche un ladro Io sono Tony Montana Un prigioniero politico Mi sguattro, se lo so, perché io distacco quella testa di me La faccio la domanda di giusto Ehi, attenta, cosa fai? Stacca, stacca Non mi ci chiami, sguattro, non mi hai capito? Vaffanculo Io mi prendo tutto quello che posso E cos'è che puoi prenderti? Il mondo, Chico E tutto quello che c'è dentro E questo paese Devi fare la grana prima E quando hai fatto la grana C'hai anche il potere E quando hai il potere Allora c'è pure le donne Io non ho mai fregato nessuno al mondo In tutta la mia vita A meno che non se lo meritasse E' chiaro questo? Io tutto quello che ho a questo mondo Sono due cose Le palle e la mia parola E le ho sempre onorate Tutte e due Mi sono spiegato Mi dici di Gaspar Gomez Che farà Gaspar quando vedrà che maneggio 2000 kg di roba? Affanculo Gaspar Gomez E affanculo i fratelli di Azze Insieme a lui Tutti affanculo Io mi spappolo quegli scarafacci Ti ricordi che ti ho detto Quando hai cominciato Che i tipi che durano In questo mestiere Sono quelli che filano dritto In sardina Tranquillo Quelli invece che vogliono tutto Ragazze e champagne Luzi Quelli non durano Che farà Ocho Che XD Quasi Luzi Ma vaffanculo, vedi! Chi ha costruito tutto questo? Togli! Ecco chi! Come!